Benedetto! Benedetto! A Benedetto ti diamo d'ozia. E fallo a chiamare. Come va il polso? Quasi niente. E la respirazione? Respira, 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 di 33, 33. Siringa per analgesia e trapano elettrico. C'è sangue, aspirare, aspirare, aspirare! Dov'ai, Benedetto? Io vado giù al fiume. Vengo pure io. Andiamo a far bagno. No, andiamo a giocare il castello. Tampone, tampone. Aspettatemi. Tampone. Sotto il ponte di Malacca c'è Nini che fa la cacca. La fa dura, dura, dura e il dottore la misura. La misura, 33, 1, 2 e 3. La misura, 34, di Malacca c'è Nini che fa la cacca. La misura, 34, di Malacca c'è Nini che fa la cacca. La misura, 35, di Malacca, c'è Nini che fa la cacca. Ambro Sono meglio quelle con le garzette Perché? L'ho sentito dì Quella lì non c'è manco le mutande Quali? La terza Io c'ho fame Brotti, zotti, scolta Ma come vergognate? Chi è? Che stavano a guardare il culo E quel delinquente di Benedetto è sempre lui Povera creatura, non c'è né padre né madre Che educazione poi gli ha dato quella mignotta di sua zia? Io non gliela faccio più, me so stufata Io ti metto all'orfanotrofia Ogni giorno ci vorrebbe un baro di scarpe nove Guarda come ti sei ridotto, guardate le zampe Sei un'azzella di fanga di morchia Ma dove sei stato, si può sapere? A dottrina Alle due, e poi sono le otto e mezzo A giocare E che è quella? Ci metto a vareghina Non vedi che sei pazzo, pazzo sei Ma che te... Benedetto Benedetto Ma che stai ancora lì? Sbrigati che fai tardi a scuola Vado Vino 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 Me lo portassi Ma qui hai sbagliato Me lo portassi? Ma qui hai sbagliato Vino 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 Chi è? Brutto porco schifoso, vergognati! Non volevo. Ma scazzone, elinquente, schifoso! E domattina devi fare la comunione e stasera devi confessare. Come glielo racconti al prete, eh? Come fare? Che faccia ti presenti? Che gli dici? Ho visto mia zia tutta nuda, sì? Io non volevo. Voglio vedere se te la dà la soluzione. La voglio proprio vedere! Avanti un altro. Tocca a te, vai tu. Nazzareno! Nazzareno! Che vuoi? Comandata. Che t'ha detto? So cazzi tua! Mannaggia! Che mi hai fatto di... Ma mi tocca riconfessarmi.